ore 20 di martedì 12 aprile al campo A del Futura Calcio Sales di Salargius. Ottavo di finale del torneo Maracanã Open di calcio a 7, stagione 2015-2016, nella quale si affrontano Samirada Apartments, che ha concluso in testa la fase eliminatoria e veste oggi un completino bianco, e CDS Team, che indossa un completo nero. A dirigere l'incontro è chiamato il signor Gabriele Melis dell'MSP Sardegna. Buona visione.
primo ottavo di finale che si è concluso ai rigori. Veramente è una partita molto equilibrata, con grande diciamo carica agonistica anche, una partita che è finita ai rigori, dove però comunque Samirada Apartment era favorita, perché avendo vinto la regular season incontrava la 16ª classificata, quindi il fatto che si sia arrivati a calcio di rigore è comunque una sorpresa. Siamo qua con Luciano Calzoni in qualità di best player della gara, scelto da Stefano, e con Edoardo Gariazzo, che è il dirigente di Samirada Apartments. Io vorrei iniziare subito. La prima cosa che voglio chiedere a Edoardo è: ti hanno fatto soffrire, di la verità? Ma la verità ce la siamo giocata tutta, giustamente fino alla fine, poi siamo arrivati ai rigori e giustamente hanno fatto quello che potevano fare. Però hai avuto paura, perché ad arrivare ai rigori eravate nettamente favoriti, almeno sulla carta all'inizio, anche senza Stefano pensavate sicuramente di farcela. Ma no, ma quello no, quello l'importante è giocarsi la partita, e l'importante è essere a fare giustamente i rigori come si devono. Certo. E abbiamo fatto come... E siete stati premiati, e questo va bene così. Luciano, allora, orfano di Moreto Cortis, che gioca insieme a te in difesa, con una difesa a 2, una delle più forti di tutto il torneo. Ti aspettavi di soffrire così? Sinceramente sì, c'era aria di una partita che non c'aveva un falsafara, come dicono tutti in queste zone, questa parte del torneo. Questa parte del torneo è sempre complicata, perché tu magari vinci la prima fase, questa coppetta che sembra che sia importante non c'ha sani, come dicono un po' tutti. Per quanto riguarda l'importanza del torneo finale, cioè non serve a molto, noi dobbiamo impegnarci di più, specialmente queste partite. Quella coppa che abbiamo vinto non ci serve a niente, noi vogliamo arrivare fino in fondo con questa squadra, siamo tutti amici, stiamo provando fino alla fine a fare il nostro torneo. Purtroppo oggi loro sono stati davvero molto bravi, perché il portiere specialmente mi è sembrato uno dei migliori del torneo. Sì, decisamente Cinus voglio fare complimenti anche in maniera particolare, perché li merita tutti, e comunque CDS Team anche facciamo i complimenti, perché è una squadra che ha sofferto tanto. Oggi con i giocatori che è riuscito a portare qua ha fatto una grandissima partita. Non sono molto d'accordo con te, nel senso che sono due tornei diversi. Il torneo della regolarità, le 19 partite le avete vinte meritatamente, dimostrando un ottimo calcio. Ora certo inizia un altro torneo più importante, certamente da quel punto di vista hai ragione. Sì, appunto, il fatto che altri anni, anche con l'altra squadra con cui abbiamo giocato l'anno scorso, ci è capitato anche di vincere la prima fase e poi uscire al primo turno, proprio perché questa mancanza di concentrazione, forse un po' di appagamento. Invece credo che sia molto importante dimenticarsi di quello che abbiamo già fatto, sapendo comunque quali sono le nostre potenzialità. Adesso andremo a sfidare una squadra molto forte che storicamente campione in carica, che vince da 2 anni a questa parte. L'anno scorso sono stati fatali per noi, proprio noi abbiamo giocato contro di loro, però siamo fiduciosi di giocare al meglio questa partita, perché ci stimola molto giocare contro i campioni in carica. Va bene, e eventualmente dovendo battere i campioni in carica, qual è la squadra che temi di più? Fra Simius, Esintermedia o Pizzeria Sustentu? Tu le hai viste tutte le partite, Edoardo, anzi ti ringrazio per aver partecipato così in maniera assidua al torneo. Qual è la squadra che ti fa più paura? No, paura, non c'è da far paura, giustamente. Giustamente sono tante belle squadre, anche il Simius la stessa cosa, è un bellissimo torneo, però giustamente Simius, vero? perché Simius giustamente è una buona squadra. Va bene. Ti ringrazio anche per i complimenti, ti faccio i complimenti anche per la tua funzione di dirigente. Grazie. E a te un in bocca al lupo per il proseguo. Grazie Lucio.